Benvenuti a Belloro. Siete accorsi oggi per assistere a uno spettacolo molto divertente, nato dalla penna di un grande maestro della farsa carnascialesca, Franco Blefari. I suoi personaggi, però, non sono di oggi, appartengono a un tempo che non è più. Un tempo in cui, per insultarsi tra vicini di casa, non ci si nascondeva dietro uno schermo e non si faceva certo la conta dei like, ma i profili erano autentici, come autentici erano i sentimenti, quasi primordiali, che venivano espressi con il candore delle anime semplici che li ospitavano. Così l'amore era coltivato e poteva reggere qualunque avversità. Così si lottava per i valori in cui si credeva e che erano fulcro anche della più piccola azione quotidiana. Così anche il linguaggio, per i bambini da non imitare a casa, si colorava di toni accesi, come accese erano le reazioni. Tuffiamoci dunque in questo ormai passato, lasciandoci trasportare dalla passione e dalla dedizione di questi umili interpreti. Buon divertimento! Datemi una bottiglia per storo, che stasera mi sento padre Dante. Stasera che sto giorno in Lordaloro, che tutti quanti siete abituati. Da sta piazza, che è bell'oro, i carne grasse e magre vengordate. Non vi importa quel povero in canna, pensate solamente allo sgranare. Mangiando panza mia fatti capanna, fritto le ossa e porche e muccionate. E non parliamo poi che facite quando è sto giorni carne a lavare. E tutti i malati ve ne fottete, pensate solamente allo sgranare. Carne a lavare, non era
erano mangione, come si dice ormai per tradizione. Pesavano quentale, forcicchione, facevano dolcere, solo su passione. Carna lavare erano mantico, e una figliola bella innamorato. Se me credete a mia che ve lo dico, sta storia ve la punto iato. Era la notte fredda e senza scuro, a luna a mezzo cielo mi paria, una fetta di zepangolo maturo, quando carna lavare in compagnia. Venne cavanti canta una canzona, sotto al barcone dell'innamorata. E a reta ste finestre, ste barcuna, tutti potevano sentire chi gli ha serenata. Figliola bella che non parli mai, dimmela sulla volta come vuoi, cari beni che soffro tu ne sai, sono più grandi di bellezzi tuoi. Vieni mi canto sotto sto barcone, facchino con me non trova pace. Chiudi di crasta, cocciato mi duri, più tempo passa, più caldo mi faccio. Passo lì a me pensando a te, chi dà le labbra, come le cerasse. Dillo una volta, dillo sulla mia, quando posso trasire in questa casa. Ti vio tra la chiesa ogni mattina, quando vai e ti piglia la comunione, questi capelli tutti si tavina, poi si ferma pure la processione. Figliola bella, un bel impastato, tu stai la stella dello fermamento. C'è un male mi vivo, c'è un stato vivo, c'è un male mi sento, fino a che non andai a maritare. Pezzari. Calabari, prima di tutto, da vinto vuole bene e per mandare rispetto pure dopo maritato. Non mesti uno come viene bene e papà parla meglio in avvocato. Perciò, tu dica a te, Carnalavari, non da caccia sta fissazione. Non voglio, mo ti sento più cantare, ca, non facciamo nulla matrimonio. Ma la volta ogni tanto dico io, che guarda in tuo specchio, se buono solamente mi fa brutto, da solo 28 anni pare vecchio, se grasso pare mai, quanta ne vuoi. Ma uno come Mattia, sabaco guarda, a roba buona carna lavare, a tia ti faccio male. Catare luzza mia, non te ne guarda, non dimentiamo mai con un cozzale. Ah, colpa! Non è la mia donna Maruzza! Se la vuole con duccia e biscottina! Se sopra mia si sente sotto puzza e sogno sempre bianco di farina! Non è dolcinola la vita mia! È agra, senza amore! Chi vi pare?
Carlone non valia! Mi sogno pure io, professore! Parla solo con mia, carnale Vari! Ma non le conosce l'uomo d'onore! Che mi incintra di notte sto cantare! O stavo dicendo solamente due parole! Andiamo! Cattivo tu è se buono canti! E stai sicuro? Che ruglio ti senti! Ma se qualcuno non esce avanti, può stare sicuro che non ti dice niente! Tasta ruga! Se canta solamente! Se ce l'ho permesso! Dello comandante! E carnale Vari, te faccio presente, che non voglio né masone né macani. Figlio, che faccio? Non ti importa niente. E ti consiglio, me ne esci davanti. Ma se per caso tu uomo si senti, fazzi si coglie la gente che avanti. Quando incontro l'amico di donna mia, che passia con mimmo per età, non spiare, non pa come e non pa chi. Questa legge è l'onorata società, ma tu non conosci affatto l'onorata, sanno pure i petri dalla via. Questa è una guagliera calata, cantando sul corpo come a te. Carnale Vari, tu andavi a tutto o no? Carmelo fa rispetto e fa decoro, non avevi ciutamente a cantare in questa ruga nostra e belloro. Sta ruga qua, appartiene solamente a mia. E lo sanno tutti, pure i forestieri. Oh, cuoco mio, ma meraviglia tia, e che compondino male che i cuccieri. Noi di sta ruga siamo i comandanti, e se non volevamo noi gli passare qua. Carnale Vari, ma tu sai come andare avanti, o meglio delle frati, o per età. E donna mia, l'amico dell'amici, persona del riguardo e del rispetto. E stando pure a chi gli che si dice, è l'uomo più importante e più protetto. Bontà vostra, me compare, bontà vostra. Che c'è qualcuno che si sente dritto? E mi compare e mi si mette in mostra. Vuole riestrucca quello sottoscritto. Ma sbaglio ciorrando, no, non potia fare. Mi si mente con mia che sto torceri. Tanto non so che fa, carnale Vari. Non ballariamo di canto come sereri. Quando si parla ai femmini, e decori, non c'entra, non rispetto, e posizioni. Perciò, se voi si tornano da noi, non avete dal male una questione. Ma donna mia non è uno che si lorda, con te che non conosce il riguardo. Però una fenza sì che si ricorda, quando si viene a tiro presto o tardo. E tia, carna lavare, sta nottata, volimo solamente una promessa. Non mi si faccio nulla serenata, che se noi ne ti ciappo la cammesa. E un'altra volta, prima di mettere i canti notti, vasci in un barcone, cerchete un po' con la gente. Non mi sono uno sconso di persone. Allora, tu non capisci niente. E insieme a tia, le specie di marchini. E canti e suono, ma come li senti? E non mi muovi il capo, no, mattina! Ma io stai mai! Chi mi dà vita a sorta, mammutì? Non sapete che già siamo curcati! Sì, ora, ora, voi non venite, vai a visciogliere le canne raggiate! Mara Giuseppa, è meglio ma finiti, che in questa maniera la gente ha risvegliato! Vi faccio pare mai se non finiti! Bucare, mi piglia a muzzicare! E donna Mara Giuseppa, ande scusate, se fa colpa nostra ancora non dormite. Ma donne mie, che onore che gli dati! E non mi accorgia che avanti siete. Mara Giuseppa, non vi disturbate, ma credo che sta meglio mentre siete. Sì, sì, tra su, che siamo tutti raffreddati. Non mi piglia con gli polmoniti. Carnale Vari, è meglio tu dove vai, che non può sapere che succede poi. Ma, fammo sai, che non giorni chi sta da metà fuori tuo paese toi. Tutto il paese, questo testimone, che io non stai mai sotto padrone. E non mi piglia mai la tentazione, mi si cerca un consiglio alle persone.
E mo non faccio come vi vedete. Non consigli che sti mi manate. Se non avete niente mi facete. Pigliatela in tuo culo e camminate. Carna lavare, sul resto mio, che ti ammazzo come un mazzo di cagnini. Guarda, questo cortello che andai io, ti taglio una zanetta i cannarini. Senti, pezzo di stronzo. Se volia, poteva fare tu meno il perdono. Non mi ti pare come spagneria, io ti caccio i cutelli uno a uno. Oh, arrivato a sto punto si arriva ora. Ma mo chiudiamo qua questo concerto. Ma una cosa lampante sto sicuro. Questo conto non resta sempre aperto. O potremo chiudere quando vuoi. Ora. Domani. Pure un altro mese. Se non facciamo più tassa che poi. Conchiudiamolo mo. Presto. Parì. Oh, carnalavare, ma che va dicendo? Io non mi rabbassi il momento con te. Campare, andava mia che ve lo vendo. È tutta quanta la famiglia mia. Ah, oltre per fatica. No. Non è chiesto che io che intendia. Ringraziando sempre il mio caro compare. Ma un uomo di cultura come mia, o ti sei lorda con carnalavare? Senti, papà Gianni ti ne vento. Cascrima dritta e l'abiti velluto. O potremmo sapere a sto momento quello che fanno due è lo preferito. Saccio che tu sei nabile cantante. Chissà, mi suoni, mettete a serenare. Se a gara voi te menti, fatta avanti. Candiettiamo quattro stornellati. Vince chiglio che faccio mi accendi. A finestra della mente tutti quanti. Chi è lo signo che facciamo si arrendi? Uno l'atto dello spasmanti. Carnalavare, a mia non mi pare bello, pur che è una cosa di fantasia. Indespediamo all'ultimo stornello, fa una cosa che è già la mia. Tu dici che è stata tua, fa presunzione. Ma l'amore non si catta chi denari. Se vuoi, ti do una dimostrazione. Questa è la femmina di Carnalavare. Mi basta uno stornello solamente. Mi ti dico che è Carnalavare. Sogno lo primo pretendente. Staccami suoni, torno al pari. Canto la mia canzone appassionata, calo me cori e balato da muri. Qua che sono sopra le cucata, e mi faccio solo se non va a paura. Dato roccia! Dato roccia! Scende a cassotta, guarda la roccia! Fatti una facciata! Dove sta brutta gaggia pare mai? Ma non dite che è quasi mezzanotte! Se è nato un morso, tu non ce ne vai! Ti metto quattro colpa del tuo botto! Mamma! Volevi chiamo e non volete! Manco la mia canzone mi arricchiate! Suo cuore ti ripilo un Davide! Vi dico questo meglio di ascoltare! Ah, via, andiamo lì, via! Ma qua è che tira? Ah, brutta zoccola! Grazie, puzzalenti! Tu sei anche un ladro della commerciante! Fanno cecchina che non pisa niente! E andiamo l'anzi che fai calando! Ah, se non era per quattro mostazzoni! E mettevi in quei pugni in caglia! Da bacca la metà a la figliola! Tu non cantavi l'Australia!
fanno abbacanta. Tosi come la colpa in talattana, quando ha paura si faccia 90. Ah sì, mica io, non mi sbagli in uglio. E manchi tia, e tanto meno, e tutti sti vicini. Passa poi, entra, passa, brutta porcheria. Che ti svelo tutta l'altarina. E sognone sta come l'acqua chiara. Ma che nuglio, capo, di dire falsitati. Se poi la gente è tutta manzognara, tu la voglia mica c'è nominati. Ah, se poi torni a contare chi sta ruga, le cose che succedono che avanti. Ah, una bamba le montona, credo che la finale si metta avanti. Da coraggio, da chiesa ogni mattina, e vado a pigliare la comunione. Ah, poi ti sento con donna Bettina, e non trappare da prima da buoni. E vogliamo sarcela vero questi, che ti mantiene tutto sul rosso, che quando vengono gli anni di festi, alle gli occhi, tutta vestita da rosso. E chi vuoi? Quello che mantiene le mie gusti, e sto mio marito e la sua arte. Ogni mese, come manda i busti, perché un disegno, ah. Ed io, ma la figlia mia si mento da parte. Carna lavare, s'abbaca ma bussa alla mia porta, di giorno e di notte. Quando mi vedi, la faccia si arrossa. E che tu sei buona niente strambotti! E quelli bambini lo sanno, le fedeli, da ieri mi mandavano carabinieri. No! Dopo Dio mi certo accettarono pezzenti, che si faccio carzone a noi porcieri. Quando figlia, ma bussa gli occhi a tia, dammi un orpo io, brutta palosa. Io mi faccio tutta fraca mia, che gli hanno che figlia mi ha sposto. State tranquilla, non fa carregare. Ma non dà dolore di un parente, con una famiglia ricca abbiamo grande. Ciù! Noi che siamo una razza di possedenti, non dimentichiamo mai quello mentre parla. Ma come? Guardateli! Che non vi pare che una mattina! No! Mariti, non sei più impiccicati! Siete le prime per armare liti! E nasceli per ciuffare in sottato! Che era bello una volta per loro! E tempi i quattro lemi si cicita! Ora sono andata con per loro! Erano tutto che non facevano io! Ma no! Ma che avevo una pensione! Capisci come siamo fatti? Ogni morto ne piglia tentazione, non ne facciamo come cane e gatto. Ma non ti pare scorno, ogni momento, pure un talotto di quelli piatti. Uno non sa se è un reggimento, con la morsa di cane imperenato. Ma non sentite che parla? La mammina, chi è che tiene la riccia a tutti loro? Seppa, questa è una persona fina, devota alla Madonna e allo Signore. E tutti i santi e l'angelegno pare pari. E tu non stava a me tu Masino? Allora? Non aveva nulla più buoni i cori. Sì. L'organo suona e Masso Palatino. E se te la cannate i monsignori. Com'è? Ma che può? Bettuzza, no. Se arriva meglio vi curcate. Ma siete vecchiarella e non potete. Ma siete vendi e non lo mero ascoltati. Caso no, manco su un giorno alla finita. Perché non dovete ragione. State tranquilla e non vi incarregate. Ma nulla in tutto ciò a canna lavare. Qui dice e pure se ci sono scopettati, non difendi. C'è sempre callopare. Pure come andà poi? Buonanotte. Ciao. No, ciao. Non fanno ombra l'uomini puttati. Pure se figli della potestà. L'uomini belli, tutti profumati. Ne vuole nulla in tua società. Ta-da! Donna Maruzza! E voi che facete? Che vi porta a quest'ora per facciate? Carissimo
Mimì. Un'altra volta per qua, ma non diciti? Magari a me qua, sono stropati. Certo che pure voi siete inquietati, questa gente che non andava a vacazioni. Vero, vero. Ma che boliti, io sono abituato. Certo è che non si risponde alle provocazioni. E saccio io, una persona che l'ha in questa maniera, può dire si abbassa con questi tamarri. Sto paese deve andare a vera. Ma che mi incintra un'ora e notte ste catarre? Ah, curva, è da troppa libertà. Ma un'ora andiamo, no? Una buona dormuta. Vai, don Mimì, e salutate mamma. Non vi preoccupate, che siete servuta. Mara Giuseppe, vi saluto. Caluna, andavi tanto che è passata. Domani, è una brutta giornata. Buonanotte. Buonanotte. Maledetti i soci raffamati,
che stanno invelenando la mia vita. Ti lo prometto, suocera raggiata, che se sto fuoco caccio non si stota, e non si canta giù la serenata, lui ha chiesto la faccia venuta, canta la luzza! Canta la luzza! Capisci, no? E poi come ti va? Tutta via di tutto, come poteva finire la tua vita? E ora ti do l'ultimo saluto. Non gira per gli occhi, e tu hai perso per sempre sta partita. Faccio, ora sveglio! Puro bambucchia, pa' scubettati!
Sì, non mi lo nate, mi lo piglio, che sono deboli. Che sostanza? Io me ne c'hanno tutti una maniera, ma come? Abbonatemi, padre, sai che te c'è? Canta per rievene, non vuole, e sta brutta razza, mi scompare lì. Ma come? Da dove vai? Da solo muschiata, gli occhi in terra. È brutta di tosse. Se no, non urdia sta brutta sciarra. Ma io, basta, Caviana! Allora, Caviana! Se vuoi guerra, faccio la panza, la gente mi samba! Sì, sta parrissi! Quanto pagheria! Mi dimento, sopra la calca! E a fuoco lento, mi ti cucinaria! Come saponi a casa andare a guardare! Che io che pagherissi un padre eterno! Fammi schiatti, mi metto fuoco, mi metto ogni pezzo a poco! Dove impiegate, cato, volerreano, ma socera una come mia! Socera come tia, visti in descanza! Fammi se perde pure la decenza! E basta, mi metto con questa pazza! Perdo la dignità e la decenza. Ma senti, ti dico una cosa. Quali femmino al mondo che ragiona? E mandavano poca intelligenza. Potete mai pensare a mettere una a chi è una penna ricca di competenza? Chita, che vola mia, tu la conosci. E te la prima, te pensare toi. E l'unica che sente le mengosce e mamma marito pure se non vuoi. Allora? Il giorno quando mio marito ti voglio lontano dalla zita e dalla zita ti faccio uno schiatto della gelosia. Ah, santo Rocco, se faccio voto non su mere si porto caricato. I pani di casa non mi sto perduto, un figlio ma è un figlio maritato. Meglio si leva all'ultimo venuto, basta mettere di nobile basato. E non mi importa manco come sta arricchisciuto, però non mi si leva a sto sciancato. E tu, passa paina! Mia, non può soffrire, non può di manco con mamma sa stare, e come aspetta non ava a dormire, se vuole bene a canna lavare. Mamma, mamma, i propatelli stanno venendo, mamma. Resiste, resiste, caro me. Ah, ah, forza da mattina! Bene che ti portiene il culo con il cuore, vedi? Casalanca ti vai in cantarena! Vai a pigliare il corpo dei cuzzoni! Mamma, mamma! Ah. Senti, cara! Perché io non vedo con un bimbo? Sono lavato con il cuore! Ho tornato! Badare se lo vedi! E se lo tieni! Mangiano sopra! E vada se col caldo! Che mucchia facciola! Andiamo, caro lavare, andiamo! A me e andiamo lì! Tenete nello braccio della mamma! Mamma, non posso, come faccio? A colpi vetro che ci discendi! Mamma! Oh, se mettiamo fuoco, me sappiamo! Mamma, non riesco! Bene, come? Non mi capisco i mentali! Mamma, ti c'ho un calma! Mamma! I medici è la razza più fetosa! Come volete cante, l'avvocato! Se vengono pannenti, s'affamati, erano tutti una razza porcherosa, perché se passavano i comodati! Ma se andavano si passa male, ti giuro che non avevo con guadagni! No, ma te pensi che se metto sali, si scipolava e pure lo patate! Ma che non può! A quanto Maria, non avevo con le pascali, che veniva pure in notte con Corino! No, come sto medico nostrano! Ah, la sera se ne vanno a Bavalino e le paccate, gli apporono tutto!
Ah, che nottata! Oh, è buio, donna Maruzza! Fantastico con tutto il mio bordello! Ah, dommi! Lo signori, a navie si puzza certa gente, a lingua con corteglio! Vero, vero! Puro voi, Mara Giuseppe! Certo che avevo pigliato un buono allo spavento! Dicite ma onde è carna lavare? L'amico i calpare un suonatore, che ora ora andai a incatenare, come mi porto un tuo carcere d'arturi. Caro donne mie, mi pare che avete visto un congegno a menare. Dicitemi qua rimasta bruttaliti, che ora ora porto un tuo carcere. È tutto vero quello che dicete. Io mi dichiaro, lo primo testimone. E per ogni chiarimento che volete, sono sempre qua, a vostra disposizione. Io sono veramente dispiaciuto per lo disturbo che vendai a dare. Ma se mi dicete quello che è avvenuto, certamente giustizia si può fare. Certo, certo. Guardate, mio caro brigadiere Petrosini, lo faccio solo per voi che vi conosco, eppure perché sogno un bravo cittadino in tuo paese faccio sempre scruscio. Ma considerata l'arte nobertati, che siamo originale della gioiosa, non valerissimo siamo mandugati a mezzo a certa gente pedocciosa. Vedete, brigadieri, a bell'oro, a notte, non si può più campare, ma colpa in un brutto paccio scirpa loro, e tutti sanno che è carnale vale. Accompagnato in tono calapari, imbiati, pensate voi quanto cannati, con gli accatarra cominciano a suonare, ma che non si fanno i matanati. Stanotte verso il 2 passava il carro, quando Carnalavara entra sattata all'amico me caro, o per età, dal retto si è una pistolata. Ora, voi, da lì ti ho sapito che finivo, ma come amico della partelesa, vi dico, o per età, se reagivo, o fece per legittima difesa. Allora, visto che le cose stanno in sta maniera, dopo sta bella testimonianza, Carnalavare, mo vai in galera, come si impara la buona crianza. Riganeggio. Piglia le catine, scassa le porte pari pari, tutte ste vicine, porta meglio qua a Carnalavare. Ah, ma che ne vi porti? Ancora non capisci che andai a fare. Quando capiscete voi due brutti sumeri, Carnalavare è già carcerato. Iti cercatelo, ah, io meno con guadagni, che io come si mette con la ferita. Ah, che mi andava la sorta non mi piglia pace, e stagi intra per tutta la vita. E voi, donna Maruzza, voi che sapete che sempre il loco barcone va affacciato? Oh, brigadieri, ma i fatti che hanno usciti, e non chiede che vi furono dichiarati. Ma i pistolati, li sentisco o no i pistolati? Oh, brigadieri, ma io non saccio che dici. Voi mi dovete dire la verità, se no in tuo carcere è meglio mi venite. Allora sapete che facciamo? Passate, cacalo, subitamente gli ho cassuti. Ma basta non mi torna che gli faccio. Ma se gli stai su per voi sotto, brigadieri, a voi posso dire ciò che saccio. E voi, Mara Giuseppa, aspetto pure a voi, che serve pure la vostra presenza. A mia? Che si cantare? Non faccio voi. Non mi facete, perdo la pazienza. Vi parlo senza trucchi e senza inganni. E quello che vi dico è cosa vera. Tutte le cose vi dico come stanno. Se sennate però, vent'anni di galera. Dicete i fatti, come stanno? E per il resto non mi incaricate. Però se voi un broglio mi contate, io carcere lo faccio, mi provate.
Sentiamo allora un'altra testimone. E giurate a Dio che cosa è vero. Vi giuro, come fossi in confessioni, che non fu stata mai così sincera. Canna lavai, casta già cantando. E a chitarra, a suonavo calabari. Passavo per età, squetato quando i suoi passi a canna lavai. Da via un corteggio e pure una pistola. Che si sparava un corpo per età. Fumare un cazzo di antenna senza dire una parola. E calabari. E calabari, sa funiglia. Però è una cosa non capiscia. Come si fa i carnalavari? Brigadieri, e con corteglio so stesso panzarria. A Iglio, ca, a donne mie voglio ammazzare. Ma, cumina gli ha, non mina pomme sbaglia. Chiglio è un corpo di lupara. Quando uno spara gli ha in talangunaggia, sape che faccia e sape onde spara. Un spara gli ha, non spara, amore mamma. Specie se è cocciuturo con mandato. E una fengia di pilo o pilo in fiamma, specie se è innamorato. Però se i testimoni hanno d'accordo che egli stesso si può ferire, perché che calavare è pacciordo? Gli scrivo, chi è che mi è stato a dire? E buon maro Giuseppe, confermate, chi è che dinno l'altro testimone? Io giuro su pesante consacrati. Non era presente la confessione. Pensate che avuto il cappello pulito, già? Ma noi, in questo paese, ne sappiamo, e sappiamo pure che è carnalavari. Sappiamo pure quello che siamo e che non siamo, che Cristo non te pote perdonare. A mia, Cristo, mi aiuta e mi perdona, che non sogno farsa e non la nera. Non sogno come a voi, brutta ambrogiuna, che gli dà a me se siete manzognera. Tu non si sa partire cara d'accatta, fino a che non conosci dei difetti. Per una palombella e se una gatta, con una cosa e pretendi setti. Ma magari la gente si la maestra, che ti pensa notte e giorno, quando ho barconi e quando gli ho finestra. A me sto così, bimbo tagli un busa, poi hanno siete sempre casi casi. Brutta porca rosa, a gente, via, vai e tanto brasi. Se la finite per cagliopiati, va resta a tutti e due senza chiatari. Ma la Giuseppa, confermate allora l'accusa l'altro testimone. E purissi, e ve lo torno a dire, che non faccio niente di carnalavari. Io, il brigadiere, mi andai a dormire dopo non appena cominciai a cantare. Quando ti segretari, mi facciai un bello po' di sangue rocchiancato. A carnalavari non mi sperdo mai, canterra lungo lungo era iettato. Se poi c'è qualcuna che l'accusa e dici cosa che non è vera, non posso dire che è una scusa, ma d'amore mi mandano in galera. Io lo conosco della contraranza e saggio che è carnalavari. Dava solo qualche peccato di panza quando si coglie con l'amici cari. Peccati di panza? Questi non mangioni! Uno che pensa solo per me scippa! Per colazione, brigadiere, vogliono gamboni! E a mezzogiorno, la limba è trippa! Povera e campa, qua quando è stimpiaco! Ma sulla strada, e casa tanto vuoti! A monto a carceri, canta andava a baco! E se potono sonnare a figli, me la dote pure! Chi sta chiglio che si aspetta? Oh, freddo, tavolaccia la galera! Scrivete. E gli ainta non passano profetta, ma brodo freddo non ti ha supera. Questo sangue che mi hanno questione un giorno. Mi fa porto. Ecco, ecco cacca nella mare, ammanettato, ve lo consegno a voi sto malandino.
portatelo nella caserma e atuiato, come facciamo se passa l'unerbino. Visto! Visto, signor mio! Mamma! Ma con chi sei venuto a lavare? La parecchietta ammazza questa potenza! Ma tu stai quieto e non ti sbarrogare! Che la libertà ne esce subitamente! Appena spunta l'alba no mattino, mentre vai un tuo amico in l'avvocati! E con due crabette e una carra di vino, quando mi ti caccia le bartate! Mamma, mamma, mamma! Lascia stare l'avvocato! Non ti mentire con questa bella razza! Capuro, con crabette e con castati! Pongono sempre i soldi, mazza mazza! Se vendono pannenti, se affamati! Che ti cacciano fino ai mutanti! Mamma! Mamma! E perché dai, figlio! Mamma, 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 mamma! Portami tu frusciolenti, mamma! Tu frusciolenti, vai! Sì, porta. Non ti sbarro, ma io ti vieni di qua con Marbetta, che se no mento le manette pure a voi. Carne a lavare. Oh, carcere ti aspetta. Ah, e aspetta a chi le firme gli schietti? Se ma poti asperdire, ma asperdia. Ah, ve lo giuro, sono passato Antonio. Ma quando esco con l'amata mia, mi coglio presto presto i matrimoni! Che sì, brutto Martuni! Sperda figli a casa! Che fino a bambi scontri la tua pena! Vittima, e sta bella maritata! Sempre che non te la mia soprena! Che era con Mattia, soccole e casino! A tu! Vecchia Martuna conosciuta e tutti! Ecco! Ha visto gente amante come un mino! E tu da stricchi! Vecchi, malati e culo mussarutti! E sempre chiusa! Andiamo carne a lavare! E non credere che lo carcere è rosa e sciore! Mamma! Ma tu non conosci il carcere d'Arduri! Mamma, mamma mia! Sulevo un oro! Mamma, mamma! A carne lavari, buono conosciuti! Allora già lo complice fuiuto, pregadere è stato non fuiti! Fermatevi, vi prego, un minuto! Voi ti parlo io, carne lavari! Che l'uomo, ci ho meglio sti rupati! Guarda il mondo, con l'occhio di contrari! Devo il cuore dell'innamorato! Grazie, compadre, grazie! Carne lavari, è il nome all'antica! Uno che non conosce la prepotenza. Pare di voti che sto come ardica, ma è solamente apparenza. Carne lavari, dice certa gente, che feroci peiono briganti. Pare lo primo delinquente, ma poi è l'amico tutto quanti. Pensate voi che se fedia mi ammazza, oh, solo mi ferisce alle cristiane. Già! Non la credete a questa carcarazza! Ciù! Anima nigra, peio di fagioli! Fermate calabare, aspetta gli occhi! Mette il giro mocchiato! Chi se sta faccia mentre metto fuoco! Solo un tuo calcio non può stare! Fui, Petrosino, chiappami immediatamente, che se consegniamo sei male lontanente! Ora, ora, un po'. Carne a lavare me! Sei rovinato! Mamma! Che lo carcere chi mi dà l'anguente! Mamma! Portami tu per fattiglia! Ti porto! Tu per tu lei, sì! Mamma, è meglio un piccolo! Mamma, è meglio un piccolo avvocato! Sì. Ma se non esci, non se la venendo! No, io non se voglio niente! Che andanno tutti lo corzonetino, si vendono pannenti di fatosi, con capacoglia e caso pecorino. Dopo che ne esce fuori al mercato, ma lo trovo, si portano a cucchia i palombi, non tavoleri fica intartarati. Mamma, e se non esce? Oh, piglia con te i bombi! Piglialo me, piglialo me! Mamma, mamma! Che tesoro di la mano!
ti voglio bene. Pure io, è per te, te lo non sai, ti voglio bene. Vai. Che gli anotti che a carne da vare si levarono sulla carcere d'Arduino. Ma la Giuseppa volse testimoniare davanti a sua eccellenza lo pretore. Da lui vicino soi erano genti, ma che non fu gli spari epistolati. Ma donne meglio, brutto prepotente, o primo mafiosi sterupati. Nessuto in libertà carne da vare, non volse faci più le serenate. Abbandonò l'amici e calle pare non si vedeva più da ste nottate. Ma una notte luna china, a sta piazza sentisce una fischiata. Carne la varicano si avvicina sul tuo parcone dell'innamorata. E se la porta su panno cavaglio, prima per me ste fogliorno chiaro. Dopo una settimana, festa e baglio, un ta chiesa tutti e due si maritaro. E a suoni tamburelli e d'organetto, proprio come ho il Lord Loro, con vino, raglia carne, con proppetta, fecero festa e canta sto bell'oro. E amici miei cari, ora ve li presento, sti mascherati carnevali. Forza compare, piglia lo strumento, che tutti quanti devono ballare. Catarenuzza, sogno bella e maritata, ma la socia Bettuzza non si piace sta sonata, cavolia una messa cantata, però a mia mi piacia, nesce e balla, socia mia. Così, mio marito Bovalino, rappresenta la nobiltà
E se ballo per te! Carabinieri, ma se andava lo furtello, mando solo a Riganeglio. Thank you.
Zappia, io non sono Bruno Zappia. Sogno vecchia regina. Allora, nei panni di Tomasino Costoleri, Maria Porzia! I Carabinieri, Rivenegno e Rosmarino, Alessia e Gino! Dovevo dire i cognomi, scusate. Maria Porzia Germanò, Alessia Verdiglione e Gino Musolino. E dopo che sono di vecchiarella, figliole, compatitemi. Mi mangiano l'avvocato e non è che ragiono più, tanta buona. Dai un onore a sta maniera, dopo tutto. Mentitemi nei panni miei, che stanno compiti, non è che... Allora, Mara Giuseppa, una vicina di casa, era Rosa Maria Carreffa. Un brigadieri Petrosino Rocco Micò. Cari pari, suonatori, amici carnevali, Laura Zappia. Don Mimì, un signorino, Giuseppe Zappia. Operata un mafioso, Stella Zappia. Carlo Mari, un urcieri, Giuseppe Carreffa. Azzita, Catarenozza, Bruno Zappia. A suocere Candolavari, nonna Maruzza, Antonella Murtaca. Bettuzza, mamme Candolavari, Antonella Garreffa. Bisogna ringraziare chi ci ha accompagnato con la colonna sonora, che sono Daniele Zappia e Vincenzo Zappia. Grazie. Allora, bisogna ringraziare i personaggi più importanti della farsa, senza dei quali non sarebbe riuscita, e cioè le nostre meravigliose suggeritrici Chiara Zappia. Dov'è? Può uscire! Era qui! E Agata? Agata Mirko è qua nel pubblico. E poi un ringraziamento particolare alla location, quindi a Lisa, Gino, alla loro famiglia, a mia mamma e mio papà che hanno offerto la loro casa per fare i camerini, trucco e parrucco. E poi il dulcis in fundo al grandissimo maestro Franco Brefari.